Mon Amour, antologia di autori del gruppo Facebook Libri Stellari, a cura di Stella De Maris. You can print. Aforismi felini. In questa sorte avversa io mi affido a te, o bel gatto, alle tue pupille sacre. Mi sembra di avere davanti a me due stelle e di ritrovare la tramontana in mezzo alla tempesta. Torquato Tasso. Sognando, essi prendono i nobili atteggiamenti delle grandi sfinge allungate al limite delle solitudini che sembrano addormentarsi in un sogno senza fine. I loro fianchi fecondi sono pieni di scintille magiche e particelle d'oro, come una sabbia minuta, costellano vagamente le loro mistiche pupille. Charles Baudelaire. Non esistono gatti ordinari. Colette. Stella De Maris. Il battello dei gatti di Amsterdam. Il De Pushenboot, ancorato alla sponda del canale Singel nel pieno centro di Amsterdam, è un battello che funge da gattile. Il termine olandese poezen si pronuncia pushen ed è il plurale di poes, cioè gatto, micio, analogo all'inglese pussy. Splendidi torelli sovradimensionati, accuditi e nutriti con dedizione, popolano il battello, come potete vedere dalle immagini. Di giorno, le divinità felline ricevono numerose visite da parte dei loro estimatori, dunque nella confusione sarà difficile intuire i sogni segreti di tali soffici quadrupedi, ma di notte le cose cambiano. Di notte la Dea Bastet, protettrice dei gatti, scende su di loro e li trasporta nel suo grandioso tempio in Egitto, dove i diletti figli verranno per sempre adorati. Cristina Biolcati. La matassa. Sopra un bianco copriletto sogna il gatto nella notte. Vede l'arena anellata dai colori fluorescenti, quel gomitolo gigante che la vita non gli ha dato. Le sue palpebre si allungano, gli sembra di giocare, sente la fibra con le zampe, sottile e ruvida da trattenere. Non ha paura di sperare in un domani di certezze, non si perde e non vacilla, sempre certo di trovare quel bandolo agognato che la ragione ormai rifugge. Sopra un bianco copriletto sta il gatto senza pretese. Non ha smanie di potere, né speranze d'essere immortale. Dorme sereno nella notte, vive in pace la sua vita, con quella matassa immaginaria che solo lui può dipanare. Annarita Foschini. Ricetta per la felicità. Per attuare questa semplice ricetta avete bisogno di un solo ingrediente, il gatto grosso. Dicesi gatto grosso un esemplare di felino domestico che si contraddistingue per la costituzione robusta e le dimensioni ragguardevoli, ma anche per l'indole dominante e il fascino davvero aristocratico. Indicazioni terapeutiche. Sprimacciare un gatto grosso è caldamente consigliato in tutti i casi di attacchi di solitudine, depressione, ansia da stress lavorativo, delusioni amorose e affini, carenza di zuccheri in seguito a diete ipocaloriche. Non esistono controindicazioni. Dosaggio. Assumere in quantità massicce, a ogni ora del giorno e della notte, abbondando quanto più possibile. Precauzioni per l'uso. Continua nel libro. Giuseppe Ciucci. La mia gatta Lilli. Alcuni versi della poesia dedicata a Madame Lilli Sacrede di Romani, astroguaritrice. In salute, ma anche in malattia, ti sei messa vicino a noi per guarirla e cacciarla via. Ti fermi sempre davanti ad ogni ingresso per sorvegliarlo da qualche mistero. Non importa saperlo, ma la tua protezione scaccia ogni fastidioso pensiero. Nella casa abituale, sia in vacanza che al mare, sei sempre con noi, anche a Natale. Tenera, bella, sempre presente e un po' matta, ti voglio tanto bene, Lilli, sei la mia gatta. Fabio Nocentini. Il piccolo Lord di Downing Street.
Larry, un gatto maschio di età compresa tra 3 e 5 anni, proveniente dal Battersea Dogs and Cats Home di Londra, è l'attuale detentore del titolo di Chief Mouser to the Cabinet Office. Insediato nel febbraio 2011 al numero 10 di Downing Street, la famosa strada londinese dove risiede il primo ministro, Larry è subito balzato agli onori della cronaca e, come un vero vivo, ha cominciato a far parlare di sé. Sebbene il compito ufficiale del felino sia quello di dare la caccia ai topi, possiamo essere certi che egli, misterioso nome tutelare di una dimora dove si prendono decisioni politiche, saprà ispirare al meglio tutti coloro che si trovano a passare nel suo raggio d'azione. Alice Key. Ai pur felini. Unici siete, gatti ammaliatori, a conquistarmi. Calli, campielli, i gatti sonnacchiosi all'ombra stesi. Fiera e possente tu, gatta solitaria, mai ti arrendi. Come una statua, regale e maestosa, in casa imperi. Nata io sono, splendide creature, per adorarvi. Diego Lucci. Il mistero di Terzai Moro. L'isola di Terzai Moro. Desolata, impervia, sempre battuta da venti di tempesta. L'ispettore Louv maledì in silenzio il suo capo per averlo inviato su quella roccia di cui volentieri avrebbe voluto continuare a ignorare l'esistenza. Tuttavia doveva far luce sulla morte del pastore, un certo padre Duff, ritrovato sugli scogli sotto al faro. Pallido e sudato, l'ispettore guardò la Wilhelmina che arrancava tra le onde. Sarebbe tornata fra una settimana, tempo permettendo. Poi raggiunse il suo alloggio, un tugurio di pietre dal tetto d'erba. E questo forestiero aitante da dove arriva? Aprì la porta e un gatto dal mantello pezzato a macchie bianche, nere e rosse, che pareva dormire rannicchiato accanto al muro, si fiandò dentro. Brutto furfante, scherzò Louv seguendolo all'interno. Si trattava di un'unica stanza. C'era un camino che serviva anche da cucina, un tavolo con sei sedie, più adatte a uno yacht che a un'abitazione, e una cassapanca sgangherata. Sistemò la valigia ai piedi del letto, mentre il gatto ci saltò sopra, accucciandosi e affondando nella coperta imbottita. Poi socchiuse l'uscio per dar modo al gatto di uscire e tornare dal suo padrone, ma lui si mosse solo a sera quando il sindaco Greer bussò. «È vostro il gatto?» chiese l'ispettore guardando il felino svanire nel buio. Greer sbuffò. «È della figlia della contessa, ama ficcare il naso ovunque, ma vedrete che non vi darà fastidio». Dopo una cena a base di baccalà, Louv salutò i suoi ospiti e tornò alla casupola. Trovò il gatto ad aspettarlo accucciato vicino alla porta, lo fece entrare e serrò l'uscio. La notte fu fredda, nonostante la coperta imbottita e il camino acceso. Il mare tuonava abbattendosi sugli scogli e il vento fischiava attraverso le fenditure della porta. Il gatto balzò sul letto e si accovacciò accanto a Louv, che si addormentò accarezzandolo. Continua nel libro.